La casa dei Rosmer. Rosmer Scholl, Rosmer Scholl. Un salone spazioso. Piuttosto antiquato. Beate. Ma di gusto. Antiquato ma di gusto. Alle pareti, ritratti antichi e recenti. Ecclesiastica, Ejolf Rosmer, soldati. Con rami di bedellini. Da progresso. Fiori, pastori, fiori dappertutto. Beate. Fiori. Com'è questa storia del cavallo bianco? Fiori dappertutto. Rami di betulla freschi. Fiori campestri. Come se non avessi avuto la stanza della democrazia. Fiori. Molti vasi di fiori. Non c'è nulla di meglio. Beate. Del buio della notte. Tu sei sicuro che quella strada sia la migliore per te? Qui a Rosmer Scholl si rimane a lungo attaccati a proprio... Sono convinto che è l'unica. E se ti sbagliassi? Se fosse solo un'illusione? Ssshh. Ssshh. Dicono che qui i morti ritornino come cavalli bianchi al caloppo. I morti? Una grande calma. Come lassù, da noi, sulle rubie popolate da uccelli. Nel sole di mezzanotte. Come lassù, da noi, sulle rubie popolate da uccelli, sulle rubie popolare da uccelli, sulle rubie popolare da uccelli, sulle rubie popolare da uccelli. Sonia la festa di un acqubol, da noi, sulle rubie popolare da uccelli, sulle rubie popolare da uccelli. Ne giollì ho scaldi, sulle rubie popolare da uccelli, sulle rubie popolare da uccelli.